Mister Nicola Liguori è arrivata una sconfitta nella prima giornata di campionato Primavera 3 contro la Tudis, risultato di 1-0, mister, però una sconfitta che fa male, una sconfitta che brucia, una sconfitta immeritata per le tante occasioni da gol create. Sì, è un peccato perché volevamo esordire con una vittoria, ci abbiamo provato, era la nostra prima partita, i ragazzi hanno provato a fare di tutto, si poteva fare qualcosa in più sotto l'aspetto del gioco. Abbiamo creato tante occasioni, poi nel secondo tempo per recuperare abbiamo rischiato anche qualcosina indietro. È un peccato perché ci tenevamo tanto a fare bene. Ecco, in questi casi si dice che è mancato soltanto il gol, proprio per la mole di occasioni create. Fosse soltanto una sbavatura, al di là delle due occasioni che citavi tu adesso, dove loro potevano chiuderla, però soltanto quella sbavatura al 40esimo che ha portato De Martino in gol, cosa è successo lì? Sì, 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 no, Solo. siamo una squadra che siamo nuova, stiamo lavorando, stiamo cercando di creare una mentalità, una filosofia, stiamo cercando di lavorare per crescere i ragazzi, in particolare sotto l'aspetto mentale. Siamo una squadra che bisogna, bisogna, bisogna lavorare sull'aspetto mentale affinché abbiamo un'intensità fino al 90esimo. Al momento abbiamo ancora delle pause e in una di quelle pause è capitato l'errore che ha permesso alla squadra avversaria di passare in vantaggio. Poi per noi la partita si è complicata perché ci siamo fatti prendere dal nervosismo e siamo stati un po' confusionari alla ricerca del pareggio. Conoscendoti, è vero che sei deluso, ma sei già proiettato anche al prossimo match. Sì, sicuramente, io credo molto nel lavoro, questa è una squadra che lavora e con il lavoro ci possono essere miglioramenti, quindi già pronti e carichi per il prossimo impegno. Grazie mister. Di niente, buonasera.